Allora, quest'anno la nostra seconda raccolta si impreziosisce del patrocinio di ANCI Veneto e del supporto di laboratorio percorsi di secondo welfare. Che cos'è la raccolta di buone pratiche? È una raccolta pubblica di esperienze reali e positive di welfare locale e territoriale integrativo avviate nel territorio veneto, che appunto oggi è alla seconda edizione dopo il successo della scorsa. Quali sono gli obiettivi di questa raccolta pubblica? Innanzitutto creare una banca dati delle buone pratiche in Veneto, promuovere reti e sinergie territoriali, valorizzare le esperienze già attive sul territorio, appunto ai fini di favorirne poi la replicabilità delle iniziative e rafforzare la coesione sociale e l'inclusione. A chi è rivolta questa raccolta? È rivolta alle diverse istituzioni locali che lavorano in ambito di welfare, quindi PMI, enti locali, ma qualsiasi altra pubblica amministrazione, associazioni sindacali di categoria, ordini collegiali professionali e anche enti del terzo settore, enti bilaterali, fondazioni bancarie. Quali sono le esperienze da valorizzare? Allora, ci sono diversi ambiti tematici che possiamo prendere in considerazione. Innanzitutto, innovazione nei processi organizzativi nella sostenibilità, quindi tutte quelle misure come il lavoro agile, flessibilità oraria, ma anche la digitalizzazione dei servizi tramite piattaforme o sportelli welfare, l'introduzione di figure professionali dedicate al welfare, alle pari opportunità, diversity inclusion o sostenibilità ambientale. Altro ambito tematico è quello delle reti di impresa per il welfare condiviso, quindi tutti quei progetti e collaborazioni tra imprese per fornire servizi comuni ai lavoratori e alla comunità in generale. Altro ambito tematico sono i servizi innovativi alla persona e alla famiglia, quindi tutti quei servizi volti all'infanzia, alla disabilità, alla non autosufficienza e in generale azioni di conciliazione vita, lavoro e supporto educativo. Altro ambito è il welfare aziendale territoriale a filiera corta, quindi tramite il coinvolgimento di fornitori locali di beni e servizi o la partecipazione attiva di enti pubblici del terzo settore, parti sociali, associazioni e comitati. Come si fa domanda? Allora, le buone pratiche devono essere presentate attraverso un modulo online, un semplice Google Moduli, che è disponibile alla pagina del sito istituzionale di Veneto Welfare. Sotto Welfare Locale Integrativo potete trovare la seconda raccolta di buone pratiche, come qua da screenshot. All'interno trovate tutte le indicazioni e tutte quante le informazioni per poter presentare domanda e trovate il link per questo Google Moduli, che è un Google Moduli molto semplice in cui vi chiede un po' le informazioni rispetto alla buona pratica attivata. Il termine per la raccolta di queste buone pratiche è il 15 ottobre 2025. Ovviamente per qualsiasi informazione o aiuto nella compilazione potete contattarci alla nostra mail che trovate sul sito, che è veneto.welfare@venetolavoro.it, oppure anche chiamarci telefonicamente.